Dai, dai, serve un cazzo di gol di merda, un cazzo di gol di merda Ok, ok, Liguria B Va bene, la situazione è quella Formazione avversario, Messi, Sterling, Coman, Gray, Mertens, Rabbio, Hakimi, Alaba Un'impresa che avrebbe tanti risvolti non soltanto sportivi ma anche e soprattutto economici ed immagini Servirà a una prestazione all'altezza e i tifosi al seguito non faranno di certo mancare il loro appoggio Dai ragazzi, dai Allacciate le cinture, ci siamo Ottimo, vinciamo proprio una merda, grande, grande capitano Grande capitano, grande capitano Ancora di Lorenzo che fa capire come dovrebbe essere la storia Sapeva già tutto, anticipa l'avversario Niente da fare, Rachmani, Kim, proviamo a non darcene Vai Anghissa Dentro il Shuki Dentro per Osimène Anghissa dentro, incredibile, stava per nascere un'azione spaventosa Bravo Kim, bravo Osimène, attenzione Zilisky dentro per Kvara, Skelea Cross in mezzo Passaggio intercettato Niente da fa, niente da fare Grande, grande Ghissà Di Lorenzo Il Shuki Cross del Shuki Osimène Niente da fare Niente da fare Serve un gol Serve un gol Però stiamo attaccando Zilisky Attenzione Anghissa Riconquista Riconquista la palla Vai Shuki Attenzione Mario Rui Mario Rui Rachmani Bravissimo ad allargare il gioco per Zilisky Attenzione Guarda Skelea Recupera la palla Mmm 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 Ragazzi Un po' che sta Anghissa Proviamo a recuperarla subito Niente da fare Capitano Anghissa Niente Vai Lobo Niente ragazzi Mi fa male vedere Mertens contro Mi fa sempre male Mannaccia la puttana Brutta palla persa Ok Zilisky Dentro Perché la raschelia Che se ne va Fantastico E poi sbaglio il passaggio L'obot Mi sembrava un po' fallo Dunque Zilisky Eh Anghissa Voglio dire L'obot Vai vai Anghissa Vai Zambo Bravo Bravo Lobo Palla recuperata Anghissa Valverano anche loro Vai Lobo Vai Lobo Che tu ha Bravo Ancora Lobo Ancora Lobo Osimena Dentro Vero il Zilisky Corre il Zilisky Zilisky Dentro La raschelia Attenzione Attenzione Zilisky Anghissa Perdiamo palla brutta Vai capitano Vai capitano Vai capitano Vai capitano Grande capitano Spezza un po' il ritmo E qui Meret Miracolo Ma che state combinando In chat Non vi sto guardando Che state combinando Attenzione Mamma mia Qua Meret Mamma mia Qua Meret Riusciamo anche A evitare il calcio D'angolo Anghissa Dentro Dentro Per Zilisky Schiuchi Attenzione Capitano Capitano Dentro Zilisky Vai Lobo Vai Lobo Attenzione Qua raschelia Ah Capocchione Capocchione Top Bravo Lobo Mamma mia Lobo Faraschelia Dentro Per Anghissa Fallo Tutto fallo Zilisky Zilisky Attenzione Lobotka Vede il Ciuchi Vede il Ciuchi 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 Cross e mezzo Ancora nulla Ragazzi Ancora nulla Non ci credo Grande capitano Grande Lobo Anghissa Ciao Fra Tutto bene Dai Lobo Dai Lobo Dai Mario Lui Niente Nakamani Ottimo Mario Lui Qua raschelia Subito Per Zilisky Zilisky Dentro Per Osimene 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 Dentro Per il Ciuchi Anghissa Niente L'agra Mi serve un cazzo Di gole Per quelli Trammio Un cazzo Di gole Di merda Non riesco A farlo Non riesco A farlo Porca Puttana Vai Lobo Recoprire Sta palla Nel fine Primo Tempo 0-0 I'm so sorry Solo tiro Mo' ho attaccato Solo io Salvatore Nero Manone Come fa Va bene Sassi Va bene Cazzo Zielo Cazzo Zielo Fantastico Cazzo Brutta Palla Persa Fortunatamente Mare Mare Anghissa Ciuchi Lasciamo col palleggio In triangolo Però purtroppo Ci siamo chiusi un po' Dai ragazzi Dai Bravissimo Kim Ma che sta succedendo Ragazzi Che cazzo sta succedendo Mi sta fuori Qua la schella Prova a far partire Il Ciuchi Niente da qua Ziliski Dentro per Cavaraschelia Che prova ad andarsene Cavaraschelia Cavaraschelia Dentro Ziliski Così Man Ciuchi Lanzano Ciuchi Lanzano Faffanculo L'arrivo Un cazzo L'abbiamo fatto Bene così Avanti Napoli Bene così Avanti Napoli Bravo Ziliski Quaraschelia Dentro Perosimen Mario Rui Ancora Simen Attenzione Quaraschelia Un chissà Attenzione Ancissà Dentro per il Ciuchi Lozano Dentro Calcevango Eh salvato ci voleva Ci voleva proprio Attenzione Cross di Ziliski Troppo sul portiere Troppo sul portiere Quaraschelia Quaraschelia Attenzione Ziliski Gran cross Vai capitano Vai capitano Attenzione Questa è una brutta Situazione Brutta situazione Il capitano Il capitano Anghissà Dentro per il Ciuchi Ciuchi Dentro Facciamo anche qualche sostituzione E' arrivato un momento Che sento un po' di stanchezza Vedo un po' di stanchezza Grande Kim Grande Kim Il Ciuchi Troppo Un tempo di troppo Kim Attenzione Il capitano Anghissà Lobotka Dentro per Ziliski Osimen Lozano Corosimen Ottimo senso Della posizione Pericolo sventato Ziliski Coraschelia Ci ha provato A darla subito E sarebbe stata Una giocata Sensazionale Sensazionale Sarebbe stata Mamma mia Il capitano Che partita Che sta facendo Ragazzi Partita Suntuosa Del capitano Lozano Simen Dentro per Ziliski Po' lento Zilo Qui Po' lento Ma anche qui Mario Lui Recopra Palla Attenzione Quara Schelia Dentro per Ziliski Fantastico Ziliski Ancora per Quara Ziliski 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 Ci mettiamo Ci mettiamo Un po' Coelmas Mettiamo Anche un po' Olivera Al posto Di Mario Rui Faccio entrare Anche un po' Il Ciolito E E Dai Anche un po' Un po' Politano Ci sta un po' Di freschezza Ci vuole un po' Di freschezza Eccoci qua Lobot Gada La bagnerina Va il lobo Cross In mezzo Attenzione Provare il Contropiede Attenzione Il capitano Vai Kim Vai Kim Grande Kim Fantastico Kim Cazzone Kim Mamma Egli Cazzo Passaggi combinati Santo Meret Sapeva di doverla fare In questo momento San Meret Santissimo Meret Bene così Attenzione Mamma Dai Cazzo Dai Cazzo Meret Rilancio Attenzione C'è il ciolito Adesso C'è il ciolito Che svetta Peccato Che non riesce A girarla Per bene Kim Olivera Attenzione Rakmani Dentro per Elmas Che è fresco Elmas Che è fresco Elmas Che è fresco Però sbaglia Il passaggio E' fresco E' fresco Karaschelia O' Simen Simeone Scusate Anch'issa Dentro Politano Giro Politano Giro Politano Giro Politano Dai Cazzo Politano Giro Karaschelia Attenzione Simeone Gli ha mancato Il guizzo Qui Bravo Angissà Elmas Vede il ciolito Si ferma Provato A smistarla Subito Ma nulla Giro Direi quasi Che è tutto Decide Vivera Dentro per Karaschelia Che se ne va Karaschelia Angissà Dentro per Politano Il ciolito Mamma mia Che si è divorato Il ciolito Che si è divorato Il ciolito Ciolito Dentro per Politano Dentro Elmas Oddio Ragazzi Che si è divorato Il ciolito Però 2-0 L'obiettivo è stato completato Ragazzi Porca puttana Si arriva un gol